Diego! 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 Diego è tutto per me, sai, sì. Lui è stato il mio inizio, Diego è il pittore, lui è mio padre, mia madre, mio marito, l'amante, l'infedele Diego. Diego sono io. Era stato il mio inizio. E ora ho bisogno di bere, di bere, di bere, datemi qualcosa da bere, c'è un belà, lo so, lo so benissimo che mi fa male. E tu perché bevi tanto, amica mia? Tu sei giovane, sei bella. E hai una, e hai una voce come nessuna al mondo. Tommate, questa botella, conmigo. En l'ultimo trago me dejas. Esperamos che non haia testigos, per se a caso te diera vergüenza. Se alcun dia, sin querer, tropezamos. No te accacchene mi hables di fronte. Simplemente la mano nos damos. E despues, che murmure la gente. Adesso, adesso ho solo voglia di dormire, amica mia, dormire, dormire, dormire e dimenticare, dormire e creare, dormire e viaggiare. Tu hai sempre detto che il pianto si è trasformato in cemento nelle tue vene. E io lo so, e io lo so, e io lo so che mi puoi capire, come adesso io capisco te, Ciavela. L'amica mia, dormire e dormire, dormire, dormire e romaria, dormire, dormire e dormire. E io lo so, e io lo so, e io lo so. Grazie a tutti.